C'è il guardiano d'Ozzo a sede fuori dal cancello che piangono A un certo punto un passante gli fa così Buon uomo ma perché state piangendo? E lui fa È morte l'elefante E lui fa Poverino Scommetto che lei c'era veramente affezionato No no ma che cazzo ma frega che dove scava la fossa?